Preghiera del mattino Dio Onnipotente, Tu sei indicibilmente più grande di quanto noi possiamo capire. Tu sei qui. La Tua presenza ci circonda e ci anima come la calda luce del sole. Fa che abbiamo fiducia totale in Te e nella parola di Tuo Figlio, per poter sentire come Tommaso l'amore e la presenza di Gesù. Amen Grazie